Freddo e puzzolente! E' mio! Blocca questo! Prendi questo! E' il mio turno! Forza! E' il mio turno! Forza! Blocca questo! Blocca questo! Forza! E' mio! E' il mio turno! E' mio! E' mio! E' mio! Forza! Blocca questo! Blocca questo! E' mio! E' il mio turno! Lo prenderò io! Blocca questo! Blocca questo! Blocca questo! Blocca questo! E' mio! E' il mio turno! E' il mio turno! Prendi questo! Blocca questo! E' mio! E' il mio turno! E' il mio turno! Prendi questo! E' mio! E' il mio turno! E' mio! E' mio! Lo prenderò io! Forza! Prendi questo! Prendi questo! E' il mio turno! E' il mio turno! Blocca questo! Forza! E' il mio turno! Forza! E' il mio turno! Blocca questo! Forza! E' il mio turno! E' mio! Blocca questo! Blocca questo! E' mio! Prendi questo! E' mio! E' il mio turno! E' mio! E' mio turno! E' mio turno! E' mio turno! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Colpitelo! Uccidatelo! Uccidetelo! Seguilo! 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 Ecco lui! Prendetelo! Colpitelo! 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 Circondatelo! Circondatelo! Ehi, forza! Prendetelo! Prendiamo! Prendiamolo! Prendetelo! Uccidatelo! Da quella parte! Colpitelo! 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 Distruggetelo! Distruggetelo! Da quella parte! Uccidetelo! Da quella parte! Uccidetelo! Uccidatelo! Uccidatelo! Ehi, forza! Ehi, forza! Ehi, forza! Prendetelo! Ehi, forza! Ehi, forza! Prendetelo! Seguilo! Seguilo! Prendiamolo! Distruggetelo! Uccidetelo! Prendetelo! Uccidetelo! Prendetelo! Little Cowboyima! Uccidatelo! Uncidatelo! Uccidatelo! Prendetelo! Precatelo! Precatelo! Prenditelo! Uccidatelo! Dai, seguilo! Uccidetelo Colpitelo, è lui Circondatelo Colpitelo, è lui Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vi vedo ancora. Forza. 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 Blocco questo Preparatevi Lo prenderò io Fatti vedere, codar Preparatevi È là sotto, prendetelo Fatti vedere, codar L'ho preso Ti vedo ancora Preparatevi Setetelo Smettila di nasconderti, codardo Ti vedo ancora È là sotto, prendetelo È là sotto, prendetelo Forza L'ho preso È là sotto, prendetelo L'ho preso Mettiti dove posso vederti Fatti vedere, codar Mettila di nasconderti, codardo È là sotto, prendetelo Non riesco a prendere la mira L'ho preso L'ho preso È là sotto, prendetelo L'ho preso L'ho preso Non riesco a prendere la mira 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 La presa Attenzione! Circondatelo! Eccolo! Seguilo! Da quella parte! Prendetelo! Seguilo! Prendetelo! Uccidetelo! Ehi, forza, prendetelo! Seguilo! A lui! Colpitelo Uccidetelo Da quella parte Prendetelo Prendiamolo Colpitelo È lui Uccidetelo Colpitelo Prendiamolo Circondatelo Circondatelo Prendiamolo Uccidetelo Prendiamolo Da quella parte Prendetelo Prendetelo Distruggetelo Distruggetelo Ehi, forza, prendetelo Da quella parte Ehi, ti ricordi di noi? Ha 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 Grazie a tutti. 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 Ti salverò io! Grazie a tutti. Grazie a tutti. È impossibile fermarmi. È impossibile fermarmi. Grazie a tutti. È impossibile fermarmi. è impossibile fermarmi. è impossibile fermarmi. è impossibile... fermarmi... è impossibile... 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 guardians fuori... è... è veramente... Bruciala. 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 Problemi a respirare? Problemi a respirare? Problemi a respirare? Ahahahahahahahah! No! Aria fresca Dannazione! Problemi a respirare? Aria fresca Problemi a respirare? Problemi a respirare? Aria fresca Problemi a respirare? Aria fresca Problemi a respirare? Aria fresca No! Problemi a respirare? Aria fresca Problemi a respirare? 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 Ah, aria fresca. Ah. Aiutami! Presto non sarete più un problema per me. Che figata! Non vediato. Non vediato. No vediato. Alla prossima! Morirà per mano mia! Morirà per mano mia! Che figata! Non c'è nulla, non c'è nulla! Morirà per mano mia! A presto! Morirà per mano mia! Morirà per mano mia! Morirà per mano! Morirà per mano mia! Morirà per mano! Morirà per mano! Morirà per mano! Morirà per mano! Morirà per mano mia! Morirà per mano mia! Morirà per mano! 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 No! No! Oh! Morirà per mano! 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 Morirà per mano!